anime protese al caldo scioglimento. Gelate dal destino. Un minimo spalancaocchi del vento alla porta, che si credevano pieni. Un minimo battere del vento alla porta. Anime protese al caldo scioglimento. Gelate dal destino. Spalancaocchi che si credevano l'estasi pieni. L'estasi decade. Senza strascichi, l'estasi decade. Di dolore è il viaggio nel ricordo. Balbetta la lingua, balbetta la lingua, parole nitide al dentro. Anime protese al caldo. Chi resiste nasconde in un cassetto. Gelate dal destino. Chi langue vaga per la soffitta. Si mescola ai fantasmi. Respiri, respiri, ogni respiro, ogni respiro. Battiti, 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 ogni battito, ogni battito, ogni battito, ogni battito. Offerti sull'altare verde. Volontà, volontà educate, educate quasi, educate con, amore quasi con amore d'artista. C'è chi riuscì nell'impresa divina. Il verde era diventato sole a mezzogiorno, vittorie credute nel pugno stretto. Dopo le parole avrebbero voluto alzarsi in piedi, urlare canti di liberazione. Chi legge non ha gli occhi dei loro padri, fissati su altitudini transumane, per avere sentito nel sangue di Adamo e Eva il dolore acuto di Caino. Il cavaliere, così sprofondato nella terra da sentirne i pianti, come spine che avvelenano nella catacomba, con una candela danzava insieme a Quetzalcoatl. Le parole avrebbero voluto mettere le ali, ma fuori non c'erano usignoli. Dopo le parole se ne stavano mute. Visioni apocalittiche sbattevano le ali. Il verde sconosciuto finiva dopo senza le parole amen. Se ne stavano mute. Visioni apocalittiche sbattevano le ali. Il verde sconosciuto finiva senza amen. Amen. La luna è scura, volteggia una bambola di pezza. Udemia, 15 anni. Udemia, 14 anni. Violentate, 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 violentate. Violentate, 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 violentate. Volteggia una bambola di pezza. L'ultimo soffio per terra. Camminano con l'ombra. Si fasciano dalla testa ai piedi, dai piedi alla testa, tutte, di bende nere, come l'ombra. Immobili, sotto la luna scura, pregano preghiere di vendetta, che i ladri di vita non abbiano altra corona che gelsomini notturni lacerati in numero di 18.
cerca il destino per abbracciarlo. Chi il destino lo incontra e non avrebbe voluto. Come formiche, con la paglia di traverso sulla schiena, quando cade. L'incomprensione fuori e dentro.